La contraccezione serve a prevenire una gravidanza e/o le malattie sessualmente trasmissibili. I contraccettivi ormonali, se usati bene, sono sicuri quasi al 100% contro il rischio di una gravidanza, ma non proteggono dalle malattie a trasmissione sessuale. Chiedi informazioni al consultorio familiare più vicino. Pillola, cerotto, spirale e impianto sottocutaneo non provocano sterilità. Quando smetti di usarli, recuperi la tua fertilità. I preservativi impediscono la gravidanza e sono l'unica forma di protezione dalle malattie sessualmente trasmissibili. Dopo un rapporto sessuale a rischio, puoi usare la pillola del giorno dopo per diminuire la probabilità di una gravidanza. Devi prenderla entro 12-24 ore dal rapporto sessuale. Se hai più di 18 anni puoi acquistarla in farmacia. Se hai meno di 18 anni devi andare al consultorio familiare, dalla guardia medica o al pronto soccorso ginecologico per avere una prescrizione medica. Qualche medico può rifiutarsi di farti la ricetta per comprarla in farmacia, ma deve dirti il luogo più vicino dove trovarla. Per capire se sei incinta, devi fare un test di gravidanza. Si comprano in farmacia o al supermercato. In Italia puoi interrompere una gravidanza entro 90 giorni dall'inizio dell'ultima mestruazione, andando in un consultorio familiare o da un ginecologo. Esistono 2 metodi. Aborto chirurgico, ti viene fatto un intervento chirurgico in anestesia. Aborto farmacologico, devi prendere 2 farmaci. Se non hai un permesso di soggiorno e ti accorgi di essere incinta, vai al pronto soccorso ginecologico, sia che tu voglia tenere il bambino, sia che tu voglia richiedere l'interruzione della gravidanza. La tutela della gravidanza ti è garantita anche se non hai permesso di soggiorno.